Lui è Vincenzo Albano! Viene dalla Puglia? Sì! Di cognome fa Albano? Qualcosa in comune con l'Albano? Dì la verità! Dici la verità! Ma va! Vincenzo Albano! Cazzolo Levi, Brignano stasera! Pagavi di più e ti vestivi meglio! Allora, perché ho un microfono con l'asta? Perché io in questo momento non voglio fare un pezzo comico! Ma neanche prima l'hai fatto! Non vuol dire! Mi state divertendo? Sì! Com'è possibile? Mi stavo chiedendo! Però, vabbè! No, però veramente io oltre che a proporre... Io qua devo scovare perché guarda le Kessler... Sotto cortisone! Guarda che... Lei è perfetta per il mondo dell'aspetto! Io le faccio un provino... A scopo conoscitivo! Le piace come scopo? Ah, sei comico! E dimmi una barzelletta! Perché? Siccome faccio il comico devo dire una barzelletta! Facevo il medico, ti operavo da appendicite! Lavoravo al comune, non facevo un cazzo! Io non vorrei offendere la categoria dei farmacisti! Quelli sono dottori! Ci mancherà però una laurea per aprire un cassetto! Sono lunghi, per carità! Cioè, quelli alcuni sono proprio comunicanti con la casa farmaceutica! Cioè, una volta uno me l'ha aperto, uno non si fermava più! Poi a un certo punto si è fermato, si è trovato in medicinale! No, sta passando il treno! Un attimo! Tinder in the night Stasera ci esci Tu sei del leone E lei dei pesci Che a scrivervi in chat Non ne potete più No, no, io sono sposato, sono fedele, amo mia moglie Ricordo il giorno del matrimonio Abito bellissimo Acconciatura boccolosa Tutto bianco Con lo strasci Con il bouquet E anche mia moglie stava vestita bene quel giorno Never wanna dance again Tutti! Fiskin, fiskin, life No river Voi! Dance with you Abbiamo studiato allo stesso testo, vedo, eh! Grazie! Buonanotte!